Ciao ciao ciao, ben ritrovato, ben ritrovata, buon lunedì, settimana prima del weekend lungo il prossimo, grazie alla festa di Ognissanti del 1° novembre, sto pensando di andare a visitare qualcosa di scienza e tecnologia in Italia ed ero indeciso tra il Festival della Scienza di Genova oppure il Museo di Scienza e Tecnologia, il Museo Nazionale di Scienza e Tecnologia di Milano, che ho visitato sì, ma un bel po' di anni fa. Se nella tua città c'è qualche evento particolare, fammelo sapere nei commenti, mi farebbe davvero piacere. Oggi vediamo degli auricolari True Wireless Bluetooth 5.2, sono il nuovo prodotto di punta, flagship del brand danese, sono le Jabra Elite 7 Pro, auricolari in-ear, profondamente in-ear, con controlli fisici, quindi i tasti fisici non sono touch, e con impermeabilità IP57. Da questo punto di vista sono le migliori Jabra al momento, perché addirittura puoi andare a immergerle per circa 30 minuti. E un trattamento impermeabile è presente anche parzialmente sulla custodia. E che cosa hanno di particolare? Soprattutto il fatto che c'è la cancellazione attiva del rumore con trasparenza e ear true, cioè quando parli si attiva il microfono automaticamente per farti sentire la tua voce. Sono supportate dalla ottima app Jabra Sound Plus, sound equalizzabile grazie appunto ad una personalizzazione che puoi fare tu o puoi scegliere i preset, ma in particolare Jabra sta puntando sul fatto che questi auricolari hanno un'unità VPU come le Galaxy Buds Pro di Samsung, cioè un accelerometro osseo vocale osseo che permette di migliorare le conversazioni anche in condizioni difficili, quindi addirittura con queste Pro tenta di sedurre i professionisti, cioè coloro che fanno tante chiamate, quindi dobbiamo certamente andare a provare come va il microfono, che poi i sensori o i microfoni non sono tutto, in questo caso per migliorare davvero le prestazioni tanto lo fa l'algoritmo utilizzato e anche il chip all'interno, no? Che deve essere capace appunto di essere veloce e di far eseguire l'algoritmo. Comunque, oltre a questo abbiamo una batteria che dura 8 ore con la singola ricarica ANC off, la custodia va a caricare 2 volte e un pochino le cuffie e arriviamo a circa 30 ore in totale. Insomma, andiamo a vederle più da vicino. Sono le nuove Jabra Elite 7 Pro, si collocano su una fascia di mercato medio-alta. Dunque, cosa c'è in confezione? Le Jabra Elite 7 Pro, che andiamo a vedere più da vicino, un cavetto corto 20 cm USB-A Type-C, manualetti per la sicurezza in diverse lingue, anche italiano, e poi questi qui sono i gommini, stanno in una loro custodia piccolina, taglia L, taglia S, questa qui è l'unica parte in plastica di questa confezione, che invece è completamente in carta riciclabile e totally guilt free, come dice Jabra. Adesso andiamo a vederle più da vicino. 7 cm, 4, 2,8, realizzazioni fondamentalmente plastica, sopra la scritta Jabra. Ci sono delle cose che non mi convincono tanto di questo design, del design della custodia. Prima di tutto questo. Qui frontalmente c'è la Type-C e un LED di ricarica. Questa non è la parte di dietro, ma è la parte davanti, si aprono così. Tenere avanti la Type-C non mi convince del tutto, no. A parte che è brutto pure da vedere. Forse era più complicato metterla dietro, perché la cerniera apre, devo dire, tanto, però insomma in tanti lo fanno. Non lo so, questa cosa non mi piace, ma soprattutto il fatto che non c'è un modo, un segnetto per distinguere la parte frontale dalla parte di dietro. Quindi che succede? A volte cerchi di aprirla dal lato opposto, oppure cerchi di capire qual è la parte davanti toccandole. È chiaro che a questo punto devi fare riferimento alla Type-C e ricordare che la Type-C sta avanti. Quindi questioni semplicemente di abitudine, ok? Forse in questo caso se hai provato troppe cuffie, ti sei abituato a un certo tipo di design e poi hai difficoltà a cambiare.
La chiusura è magnetica, però non mi piace il fatto che non ci sia il sensore Hall, che adesso almeno sulle premium c'è praticamente sempre. È comodo, è comodo, perché quando tu apri si collegano automaticamente, già sono connesse quando le porti alle orecchie. Sotto c'è la bobina e hanno scritto qui, ma voglio dire, vabbè, che altro standard possono mai utilizzare? E comunque funziona bene, ok, sono semplicemente dei dettagli. Ma quello che mi convince poco è questo rivestimento interno in silicone che ti faccio vedere adesso più da vicino. All'interno non è esattamente plastica, ma è completamente rivestita da silicone morbido. Quali sono gli svantaggi? Il vantaggio è che è bello da toccare e soprattutto quando inserisci, vedi, fa un bel rumore attutito per il silicone. Però uno si sporca e tende a prendere sporco e polvere, è più difficile da pulire rispetto alla plastica. La seconda cosa, fa molto grip con la plastica, quindi a volte quando metti a posto gli auricolari non si instaura sempre il contatto con i due poco pin, ok? E quindi restano collegati, o almeno uno dei due resta collegato, sono binaurali, no? Insomma, non mi convince, vedi come si sporca. Due poco pin e poi sono esattamente identici. Qui sotto invece è completamente plastica. Insomma, 2-3 trovate di questa custodia che non mi hanno proprio entusiasmato. Prendiamo adesso uno dei due auricolari perché sono esattamente identici e cerchiamo di vederlo più da vicino. Innanzitutto questo qui è un tastino. Qui già avrà fatto una furbata, devo dire, veramente bravi. Invece di fare in modo che il tastino diciamo, fosse possibile premerlo su tutta la sua superficie, hanno fatto in modo che quando premi tende a spostarsi verso l'alto, cioè in una direzione lontana dal punto di inserimento. E questo ha come conseguenza il fatto che non generi molta pressione, tende a spostarsi verso l'alto, è veramente ben riuscito. Qui le superfici sono plastiche e ci sono 3 microfoni per auricolare, ok? Di cui uno è qui ed è messo abbastanza bene, guarda, con una griglia che in realtà è proprio la capsula che è stata forata. Uno sta dentro e un altro sta praticamente qui sopra, vedi, esattamente all'opposto di quella che era il microfono sotto. Quindi 2 microfoni esterni e uno interno, che funziona anche per meccanismo di feedback e feed forward per l'ANC. I 2 poco pin e poi tra i due contatti, questi sono i contatti, non i poco pin, c'è il sensore di prossimità. Devo dire, la posizione poteva essere forse un tantino più felice, un tantino, perché comunque, non so, qui comunque è un po' scavato, tende a sporcarsi, ok? Ma niente di gravissimo. R per right, e andiamo a scoprire, qui non c'è nessuna retina di uscita, è completamente libero, mi chiedo, speriamo che almeno qualcosa più interno per evitare che entri troppa polvere. Comunque qui c'è l'impermeabilità IP57, quindi puoi anche sciacquarle. Insomma, un design che, come vedi, è leggermente diverso rispetto al 75 e all'85, cioè tende a essere più sfinato e allungato, vedi? E inoltre tende a perdere quel prolungamento a goccia che qui si è ridotto tanto rispetto alle 85, tende a essere anche più stretto in questo punto. Quindi mediamente sono o possono essere più comode. Qual è la vestibilità delle Elite 7 Pro? Sono auricolari decisamente in-ear, potremmo dire delle in-ear proprio convinte, sono un pochettino più lunghe rispetto già al modello 85 e si fissano in maniera più profonda e salda all'interno del canale. Le sento estremamente stabili, quindi mi sento di consigliarle sicuramente se vuoi farci sport, considerando anche l'ottima impermeabilità che le caratterizza, e isolano tanto, davvero tanto, dai rumori esterni, senza attivare la ANC, una schermatura passiva acustica davvero elevata. Per quanto riguarda la comodità, sono anche comode,
Certo, il senso di pressione si sente, ma stranamente non è eccessivo perché aumentano la loro dimensione in maniera molto molto graduale, quindi tendono a non generare una pressione altissima a questo livello. Quindi la vestibilità è veramente buona, ha fatto un buon lavoro Jabra nel design proprio degli auricolari, un design più ergonomico e inoltre il tastino ha un profilo così basso che quando lo premi non si genera molta pressione all'interno del canale, anche perché quando lo premi tendono a spostarsi verso l'alto più che all'interno, ok? Certo, però quando lo premi il clac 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 lo senti, quello lì, insomma, non riesci a evitarlo. Quando cammini in strada non tendono a darti la sensazione di voler scivolare fuori. Per quanto mi riguarda, una vestibilità in-ear sportiva, ma anche parzialmente comoda, veramente riuscita, brava brava. Come va il microfono delle Jabra Elite 7 Pro, ovvero i 6 microfoni? Sono degli auricolari compatti, però oggi grazie all'utilizzo della tecnologia, e qui c'è questa unità BPU, si riesce a dare all'utilizzatore una prestazione piuttosto alta se si vuole e se si è capaci. Abbiamo visto qualche giorno fa le Liberty 3 Pro di Anker Soundcore e abbiamo visto che pur essendo degli auricolari compatti, quindi con dei microfoni molto distanti dalla tua bocca, riescono a fare molto molto bene, tant'è che li abbiamo consigliati anche per i professionisti, cioè chi fa tante chiamate. Vediamo invece le Jabra, queste 7 Pro quindi hanno 6 microfoni, 3 più 3. Come si sono comportate? Io le avevo già provate in condizioni reali di utilizzo, quindi all'aperto, ma ho voluto fare anche il test al chiuso, quindi in ufficio. Vediamo come registrano partendo da condizioni di silenzio. Prova di registrazione con le Jabra Elite 7 Pro in condizioni di assoluto silenzio. Direi non male, non male. L'intensità della registrazione è accettabile e il rumore di fondo anche. Vediamo in condizioni di vento debole. Prova di registrazione con le Jabra Elite 7 Pro in condizioni di vento debole. Direi si capisce ancora quello che dico, però il rumore del vento è ridotto di pochissimo. Anzi, ti invito a riguardo a fare il confronto con le Liberty 3 Pro che abbiamo visto l'altro giorno. Noi facciamo esattamente gli stessi test, nelle stesse condizioni. Vento forte. Qui non ci siamo. Questi auricolari non sono capaci di, insomma, registrare bene se c'è molto vento. In condizioni di rumore 85 decibel, traffico. Prova di registrazione con le Jabra Elite 7 in condizioni di rumore 85 decibel. Fanno entrare troppo rumore. Io ho già aggiornato 2 volte il firmware da quando mi sono arrivate, quindi insomma le sto utilizzando con l'ultimo firmware disponibile, quindi siamo a fine ottobre 2021. Vediamo in condizioni di rumore a 100 decibel. Non ci siamo, assolutamente non ci siamo. In condizione di chiacchiere di sottofondo 85 decibel. Prova di registrazione con le Jabra Elite 7 Pro in condizioni di chiacchiere di sottofondo. Ok, si capisce quello che dico, però comunque il rumore del fondo di queste chiacchiere, di queste persone che parlano è troppo in primo piano, si fa fatica ad ascoltarmi. Ok, è un microfono che per il momento, a meno che Jabra non faccia qualche miracolo con qualche aggiornamento software, non va oltre la mediocrità. E inoltre a peggiorare la situazione c'è che è un prodotto che comunque costa abbastanza, ma soprattutto il fatto che Jabra sta stressando tanto per quanto riguarda, cioè sta puntando tanto nel fare marketing di questo prodotto sulle proprietà eccezionali di questo microfono e appunto il sensore, come lo chiama, multi-sensor voice.
bocciatissime dal mio punto di vista. Connettività e batteria delle Jabra Elite 7 Pro, come vanno? Per quanto riguarda la connettività, devo dire, non mi hanno convinto. Penso che Jabra ci debba lavorare ancora un poco, almeno da un punto di vista di perfezionamento del firmware, perché c'è qualche problemino. Il range è buono e anche direi la stabilità del collegamento con lo smartphone, però succede che a volte una delle due non è in sincrono con l'altra. Capita per leggerissime frazioni di secondo, però lo avverti anche nella NC tra l'altro, in cui una delle due comincia a ridurre meno e immediatamente si crea uno sbilanciamento. La seconda cosa è che non fanno benissimo in termini di latenza, la latenza è sopra la media, chiaramente percepibile già nei video e in AC e con iPhone, quindi insomma se la latenza è già alta, tra virgolette, in questo caso figuriamoci in altri. E poi il fatto che a volte non si ricollegano da sole all'ultimo device a cui le hai collegate. Questa è una cosa davvero molto molto antipatica, non sono multipoint, ma speriamo che con un ulteriore aggiornamento firmware questo aspetto venga fissato. Per quanto riguarda la batteria invece, bene, direi molto bene, anzi sopra la media, perché per come le ho provate io, utilizzando collegamento AC e ANC on, facendole suonare all'80% del volume, hanno suonato per 7,30 euro, che è davvero tantissimo, davvero tantissimo. Infatti ho letto che chi le ha utilizzate in SBC, sempre con NC, hanno suonato più di 8 ore, addirittura andando spegnendo la NC superano le 9 ore di play, quindi siamo proprio al massimo livello in termini di batteria. La custodia dà 2 cariche sicuramente complete per come è dimensionata e c'è anche una sorta di ricarica rapida parziale. Perché dico una sorta? Perché diciamo 5 minuti ti danno un'ora, non è tantissimo se pensi che durano 9 ore. E soprattutto non è tantissimo se pensi che poi per caricarsi completamente impiegano solo gli auricolari più di un'ora e mezza. La custodia con gli auricolari utilizzando l'USB-C impiega 2 ore e mezza. Insomma, la ricarica completa non è velocissima, considerando che ci sono auricolari che si caricano in un'ora, a volte addirittura 50 minuti. Ok, però come durata sono veramente super, quindi per me, per quanto riguarda la batteria, sono approvate. Supportano anche la ricarica wireless. I controlli delle 7 Pro sono controlli fisici e sono ben realizzati proprio da un punto di vista del tastino. Con una singola pressione sul destro, play e pausa, premo 2 volte il destro, vado avanti di una traccia, 3 volte e torno indietro. Se tengo premuto aumento il volume e qui mi piace molto che gli auricolari tendono a emettere un suono graduale a seconda dell'aumento del volume, cioè ti rendi veramente conto se sta aumentando e di quanto. Quindi devo dire è veramente una bella trovata da parte di Jabra, di contro naturalmente riducendolo col sinistro. Invece sul sinistro, se faccio singola pressione, faccio lo switch NC off on trasparenza. Se premo 2 volte assistente virtuale, Siri o Google Assistenti o Bixby, via dicendo, e se tengo premuto naturalmente ti dicevo riduco il volume. La tripla flessione non fa niente sul sinistro, almeno qui non è programmata. Quindi sono completi, ben implementati, non hai problemi di guanti, cappellino, puoi toccarli con le mani bagnate, sono impermeabili P57 e in più puoi andare a personalizzarli pienamente tramite l'app. Davvero un bel lavoro. Come suonano le Jabra Elite 7 Pro? Indossa le cuffie. Ti invito ad ascoltare questo test demo. Lo streaming avviene da iPhone 13 Pro in AC e come preimpostazione nella app Jabra Sound Plus ho scelto neutro. Buon ascolto.
trovano evidentemente dentro la nostra sfera di influenza. Ad essi fanno riferimento i successi privati conseguiti, grazie alle regole 1, 2 e 3. Dunque, come ti sembrano? Che cosa ne penso io? Penso che Jabra si sia già smarcata dalla serie 65, ovvero da un profilo più orientato verso le frequenze basse, verso un'enfasi delle frequenze basse, con la serie 75. Poi abbia proseguito con la serie 85 mirando a un sound, se vuoi, un po' più raffinato, soprattutto più dettagliato, e qui personalmente, a parte una diversa vestibilità che effettivamente può anche determinare una percezione diversa del suono, non noto particolari miglioramenti rispetto alle Jabra 85. Che significa questo? Che è un sound buono, veramente buono, con un profilo sostanzialmente equilibrato, neutro, anche se qui viene leggermente dato un'enfasi alle alte frequenze. I bassi sono molto molto buoni, puliti, chiari, ben controllati, e i medio alti vengono resi diciamo con un particolare chiarezza. Sono dei auricolari molto capaci da un punto di vista proprio anche di dinamica, piacevoli da ascoltare, non stancano, e la pressione sonora non è molto alta, direi medio alta, ok? Quindi è un sound con firma sonora Jabra, se vuoi, equalizzabile, rispondono bene i driver all'equalizzazione, insomma, tramite l'app. L'equalizzazione viene salvata sulle cuffie, quindi anche se tu cambi auricolare o diciamo magari associ al PC, no? A un notebook, e hai cambiato l'equalizzazione, la ritrovi. Buono, direi, anzi molto buono il grado di dettaglio, un sound che non è per chi cerca dei bassi particolarmente potenti, particolarmente profondi, ma è per chi sente un poco di tutto, quindi anche musica particolarmente complessa, più sofisticata, che richiede degli auricolari capaci poi di renderla al meglio. Per il sound, dal mio punto di vista, è un sound di buona qualità, all'altezza del brand e diciamo anche all'altezza di quanto le paghi. L'app è la solita che conosciamo, l'abbiamo vista tante volte su questo canale, te la faccio vedere molto velocemente. Subito hai la percentuale di stato di carica degli auricolari e della custodia, cancellazione attiva del rumore regolabile, trasparenza regolabile oppure off. Qui equalizzazione personalizzata te la crei tu in base ai tuoi gusti o preimpostazioni, tra cui neutro, aumenta bassi, semplice, eccetera eccetera. E qui poi hai la possibilità di crearti, insomma, di avviare degli effetti per rilassarti, rumore rosa, bianco, cascata, 5T e via dicendo. Puoi modificare i widget qui sulla home, poi qui ti vai a fare un po' di personalizzazione. Il firmware, che naturalmente, soprattutto per questi auricolari un tantino acerbi, è da aggiornare. L'impostazione delle cuffie, qui hai la possibilità di attivare o meno la pausa automatica e di avviare o meno la trasparenza quando si attiva il microfono. Ad alcuni dà fastidio, per esempio c'è vento e si attiva la trasparenza quando parli, dà veramente fastidio. L'esperienza di chiamata a tono di promemoria silenzioso, tra l'altro queste qui, se squilla lo smartphone e le estrai, le indossi, automaticamente si prendono la chiamata. Ecco qui il side tone, lo puoi andare a disattivare o puoi andare, guarda, anche a regolare il volume. E addirittura puoi andare a equalizzare il modo in cui senti l'altra persona, quindi predefinito più acuti o più bassi. Pensa un po', vedendo un software che
pieno di dettagli. Configurazioni cuffie, qui diciamo scegli la modalità audio da alternare sulla tua cuffia, ok? Quindi insomma, se vuoi alternare solo la trasparenza NC tra trasparenza e off o tra trasparenza ANC e off, no, se vuoi switchare su tutti e tre. Se vuoi fare una cosa molto rapida, scegli questi due qui, trasparenza e ANC, non passi per off se vuoi per esempio tenere sempre l'ANC on. La modalità in stand-by, dopo quanto tempo di inattività devono andare in stand-by? 1 ora, 2 ore, 30 minuti, 15 o mai? La guida vocale, guida ai toni o nessuno, ok? E il rilevamento dell'orecchio, cioè del sensore di prossimità, se vuoi attivarlo o meno. Qui ci sono poi personalizza i controlli, personalizza l'ANC, poi guarda, veramente fatto benissimo. Puoi personalizzare per contenuti multimediali, per le chiamate e per le chiamate attive, fatte veramente molto bene. Sul destro vai a personalizzare la singola, la doppia, la tripla pressione, sul sinistro puoi fare anche la stessa cosa. In questo momento guarda, c'è sulla tripla pressione, come ti ho fatto vedere prima, nessuna funzionalità, però puoi andarla ad attivare se vuoi, ok? Veramente super, sono pochissime le app fatte così bene. Condividi la tua opinione, guida e altre cose, insomma, forse meno importanti. Questa forse è carina perché se hai dei dispositivi di videoconferenza Jabra puoi utilizzare direttamente lo smartphone come telecomando. Come va la cancellazione attiva del rumore delle Jabra Elite 7 Pro? Innanzitutto già ti ho detto che hanno una schermatura passiva molto buona. Inoltre puoi eseguire la personalizzazione dell'ANC in base alle tue specifiche esigenze. Se per esempio senti di meno ad un orecchio, puoi per esempio impostarlo in modo tale che lì la cancellazione si riduce, in modo tale che risparmi un po' di batteria, o comunque crearti un profilo personalizzato. Come pure devi fare il test di aderenza dei gommini e andare a creare un profilo personalizzato di ascolto. Da questo punto di vista il software è fatto molto bene. Inoltre la cancellazione attiva è regolabile su 5 livelli, come pure la trasparenza, che è molto buona, è regolabile su 5 livelli. Quindi devo dire, la gestione software è molto buona. Per quanto riguarda la cancellazione massima dell'NC è, direi, dignitosa. Un buon livello, però magari ti aspetteresti di più da auricolari su questa fascia di prezzo. Ti aspetteresti di più se lo confronti ad auricolari più o meno sulla stessa fascia di prezzo o anche più economiche, per esempio le FreeBuds Pro. Diciamo che non sono il massimo, ecco, nel rapporto tra prestazioni e ANC e prezzo. Perché la riduzione c'è, la avverti rispetto al caso ANC off solo schermatura passiva, ma diciamo è solo media, ok? Non noti proprio, anche sulle basse frequenze, come esattamente ti stavo facendo sentire prima, una riduzione molto convincente. Quindi buona gestione software, buoni in generale come Jabra l'ha pensato, però le capacità proprio degli auricolari sull'ANC sono, direi, solo mediamente capaci. Dunque, siamo arrivati alle conclusioni sulle Jabra Elite 7 Pro. Che cosa ne penso e cosa non mi è piaciuto? Innanzitutto vediamo le differenze con gli altri modelli Jabra. In particolare, ti mando qui in sovraimpressione, mi voglio soffermare con le differenze col modello 85. Secondo me le differenze più rilevanti sono tre. Un diverso design, le 7 Pro hanno un design forse più ergonomico, nuovo, con una vestibilità leggermente più comoda. La batteria dura di più, quindi prestazioni più alte, e l'impermeabilità soprattutto, IP57, insomma un bel salto in avanti. Direi anche i sensori per quanto riguarda il microfono, però non mi hanno per nulla colpito, quindi come hai visto insomma lì non fanno granché bene, quindi non le considererei in questo confronto. Ok, per quanto riguarda il sound invece, dal mio punto di vista, a parte delle differenze dovute a una diversa vestibilità, non mi sembra ci sia una grandissima differenza col modello 85
l'85T, per cui se tu hai l'85T e ti trovi bene, ti piace, è comodo, io direi, se non ci sono altri motivi per fare il passaggio, per esempio la ANC, ti puoi evitare la spesa. Che cosa non mi è piaciuto delle 7 Pro? Innanzitutto prestazioni scadenti del microfono quando vengono pubblicizzate proprio per quanto riguarda le prestazioni del microfono. La seconda cosa è una connettività un pochettino ballerina, mi sembra un po' acerbo come prodotto, ci sono 2 o 3 cose che insomma mi hanno lasciato un attimo perplesso, anche per quanto riguarda il design, la parte interna in quel silicone che può avere degli svantaggi, il fatto che hanno messo davanti la Type-C e insomma tempi di ricarica complessivi un po' lunghi, a parte questo però la batteria è veramente molto performante, l'impermeabilità IP57 è ottima, e il sound è veramente buono. Quindi insomma non delude, soprattutto se sei un amante del brand. Altri 2 aspetti da considerare per cui questo articolo può essere giudicato sopra la media è l'implementazione di tasti fisici in modo molto intelligente e i controlli sono super completi. E la seconda cosa è un software, l'hai visto, è un software fatto bene, veramente ottimo, dettagliato, ti permette di controllare tante cose ed è tra i migliori software per auricolari True Wireless, tra l'altro non solo per le True Wireless, perché ti va a controllare anche altri articoli Jabra, se ne possiedi. Quindi a chi le consiglierei? Secondo me hanno come utilizzo proprio elettivo quello sportivo, ok? Proprio per l'impermeabilità, per la vestibilità, vanno bene sicuramente anche per viaggiare, lunga durata della batteria, ANC dignitoso e già isolano bene, inoltre stanno bene in posizione e naturalmente per ascoltare musica. Questi 3 utilizzi supportano la AC. Comunque Jabra continua a non voler aggiungere altri supporti ad altri codec perché continua con la AC da anni, quindi sono sicuramente favoriti gli utenti iPhone per una migliore gestione di questo codec. E invece dove è sconsigliato l'articolo? Per chi? Se intende utilizzarlo per lavoro davvero, e se intende utilizzarlo considerando la connettività, la latenza abbastanza alta per vedere video. Per lavoro che significa? Se vuoi fare troppe chiamate, ok? Anche se nel tuo ufficio ci sono troppe voci, c'è troppo rumore, non te le consiglio, perché il microfono, a meno di, insomma, come ti dicevo, degli aggiustamenti consistenti via firmware, ma non fa bene, ok? Quindi nemmeno per a vedere video o peggio ancora giocare. Queste qui erano le Jabra Elite 7 Pro. Se hai delle domande specifiche sei il benvenuto nei commenti. Io ti ringrazio per aver visto questo video, ci vediamo presto, ciao!